Ciao, benvenuto. Siamo arrivati a Casera Rio Nero dove pernotteremo questa notte. Fino adesso hai visto la strada per arrivare fin qui. Siamo partiti da Lischiazze in Valresia. Abbiamo fatto il sentiero, siamo saliti fino a 1200 metri, siamo ridiscesi fino in questa conca, siamo a circa 900 metri. Si è alzato un po' il vento, spero che l'audio non venga troppo disturbato. Ad ogni modo siamo in questa conca, questa è la Casera Rio Nero. Qui purtroppo un paio di anni fa c'è stata una grossa tromba d'aria che ha buttato giù un sacco di alberi e questo è un po' il disastro, già nel 2009 è successo, quindi parecchi anni fa. Adesso siamo arrivati, facciamo un po' di legna, accendiamo il fuoco, poi ci prepariamo per passare la notte qui. Domani mattina saliremo sul Cadin dei Musi, faremo un giro ad Anello e scenderemo per la forcella che c'è qui, dietro alle mie spalle. Io adesso ti saluto, noi ci sentiamo domani mattina. A domani! Buondì, allora ci siamo sistemati, abbiamo preparato gli zaini, fatto colazione e adesso partiamo. La notte è passata bene, la casera non è molto isolata, la stufa è un po' piccola, però non faceva freddissimo, quindi insomma è andata abbastanza bene. Adesso la temperatura è frizzantina, ci saranno una decina di gradi e adesso ci muoviamo in questa direzione, saliremo qui dietro. A dire il vero, prima andremo verso quella forcella, poi gireremo tutta la cresta e arriveremo sul Cadin dei Musi. Allora, sono un paio di ore che camminiamo, quasi 3 orette, abbiamo fatto già un bel giro e non abbiamo camminato tanti chilometri, ma abbiamo dovuto fare diversi saliscendi e siamo ancora abbastanza lontani dalla cima del Cadin, quindi adesso non sappiamo se ci saliremo oppure no, vediamo un po', perché è già mezzogiorno e mezzo, ci siamo fermati, adesso abbiamo mangiato, ci siamo riposati un attimo e ripartiamo. Come ti dicevo non sappiamo, adesso decideremo tra un po' cosa fare, intanto ripartiamo e ci sentiamo dopo. Allora, brevi notizie di viaggio. Alla fine abbiamo deciso di non salire al Cadin, da Forcella Stilizza siamo scesi giù subito e torniamo verso la macchina, verso Lischiazze, perché era tardi, adesso sono già le 2, avremmo allungato il giro di più di un'ora probabilmente. Se avessimo fatto il giro, quello che avevamo previsto, saremmo scesi da questo ghiaione dopo essere saliti al Cadin. Adesso continuiamo, abbiamo ancora un tratto di ghiaione, poi rientriamo nella faggeta e riprendiamo il sentiero che abbiamo fatto ieri. È andata così, meglio non rischiare, le giornate adesso sono corte, per cui meglio evitare di andare a cercare notte. Allora, siamo arrivati alla macchina, è stato un bel giro, lungo, pensavamo fosse un giro un po' diverso, un po' meno faticoso, in realtà abbiamo fatto molto dislivello alla fine, anche abbastanza lungo, siamo abbastanza stanchi, però bel giro, bei paesaggi, luoghi abbastanza selvaggi, avremmo visto almeno una cinquantina di camosci, per cui dai, è andata abbastanza bene. Noi siamo arrivati. Io ti saluto e ci vediamo nel prossimo video. Alla prossima, ciao!